mangia amore dai bravo amore bravo che ti hanno fatto? che ti hanno fatto piccolino? non dalle pulci come ti camminavo di sopra, pulci ha carine orecchie, bello piccolino che ti hanno fatto? che ti hanno fatto amore? che ti hanno fatto? ancora nemmeno i dentini avete? 20 giorni avete? piccolini hai già tanta paura? eh amore mangia mangia amore mangia, questi non si non si sa neanche se mangiano quelli dietro bravo amore bravo, bravo piccolino, bravo piccolino mangia bello bravo amore, bravo bimba, bravo ti manca la mamma vero? ricola mamma tu che stronzo bravo amore ti ha cacciato la mamma e ti ha lasciato qua, piccolino lui, piccolino, poverino un po' stai arrabbiato, un po' stai arrabbiato, pieno di pulci, però mangi, buono buono che mangi, così ci conosciamo, eh? bello però sei bello che sei arrabbiato, che c'è amore? che c'è? a quello che ti ha abbandonato, gli devi soffriare amore dove? eh? quello che ti ha abbandonato nel mio portone, eh? non è colpa mia che vi ha tolto la mamma questo bastardo, o bastardo non sappiamo, dai, mangia amore, mangia bello, piccolino, no, non ti arrabbiare amore, non ti arrabbiare, non ti arrabbiare caratterino, guarda dietro i fratellini come stanno spaventati, terrorizzati, manco la testa alza e tu tutta questa coraggio, questa rabbia, guardalo, sto nanettino, mangia amore, mangia mangia, che t'hanno fatto? che t'hanno fatto? che t'hanno fatto amore? che t'hanno fatto? senti gli sputacchini, sputacchini, leoncini sputacchini, piccolino, piccolino, piccolino ma voi mangiate soli, che siete piccolissimi? eh? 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 bolciosi, belli, tu sei più ringhietto, quello con più carattere di tutti, vero? senti che discorsetti che fai, che c'è amore, che c'è? che c'è? insieme a tutti insieme a tutti insieme a tutti iniziare Tieni amore, tieni Dai caravimento durante i pulci Che siete pieni di pulci Che bel regalo che ci hanno fatto stasera Proprio un bel regalo